Da Il cielo di Patrizia Cavalli. Adesso che il tempo sembra tutto mio e nessuno mi chiama per il pranzo e per la cena, adesso che posso rimanere a guardare come si scioglie una nuvola e come si scolora, come cammina un gatto per il tetto nel lusso immenso di un'esplorazione, adesso che ogni giorno mi aspetta la sconfinata lunghezza di una notte, dove non c'è richiamo e non c'è più ragione di spogliarsi in fretta per riposare dentro la cecante dolcezza di un corpo che mi aspetta. Adesso che il mattino non ha mai principio e silenzioso mi lascia i miei progetti a tutte le cadenze della voce. Adesso vorrei improvvisamente la prigione. Per il Festival di Poesia di Milano Lorella De Luca